Bell'agenda! No, non mi sono mai chiesto quanto è scavato, corrono per trovare l'acqua del mare in fondo alla spiaggia Ma visto che oggi non c'entra a fare, verifichiamo! Verifichiamo? Uno Verifichiamo? Cento Cinquecento Non ce la faccio da più, raga Chiamami amico Tre mila Acqua! Dove stai? Puoi scavare con me? Non ce la faccio più Aiuto Non ci sarà l'acqua Tre mila Dov'è l'acqua? La Quarantamila È durissima La sabbia inizia ad essere umida E' cinquanta e quattro mila Ho trovato l'acqua, vieni a vedere Mami Non ci credo, questa è acqua Barbarì Barì